Buongiorno cari amici, ben ritrovati in questo spazio in compagnia dei piccoli accorgimenti che possiamo applicare quotidianamente per migliorare la nostra vita. Oggi lavoreremo su ciò che abbiamo perso, su ciò che manca, anche se poi vi spiegherò che non dobbiamo concentrarci sulla perdita, la mancanza. Ma prima di cominciare a vedere come lavoreremo con questo, vi ricordo che se ancora non l'avete fatto siete benvenuti, iscrivetevi dunque al mio canale YouTube per sostenermi e sostenere le condivisioni, e se ancora non l'avete fatto vi chiedo di iscrivervi al canale YouTube del Marietto Veneziano, che troverete appunto cercando Marietto Veneziano. Entrambi condividiamo ormai da tempo materiale esoterico, sia online su questo mezzo di comunicazione che è YouTube, attraverso i nostri canali, ma anche dal sito ilcapitano.altervista.org, nel quale condividiamo da svariato tempo, ormai dal 2015, radionica e circuiti radionici che potrete scaricare completamente gratuitamente. Bene, ma veniamo a noi. Chiaramente, se vi interessano questi argomenti, potete anche cliccare sulla campanella così da ricevere la notifica ogni volta che viene fatta una nuova condivisione, anche solo durante le dirette che dedico il lunedì e il venerdì alla lettura delle sibille gratuite, sempre su questo canale. Bene, veniamo a noi e a quello che ci serve per lavorare su ciò che manca. Pur concentrandoci in modo positivo, avremo bisogno di o un bicchierone d'acqua oppure un contenitore comunque di acqua di rubinetto. Non serve nulla di particolare, né acque consacrate né fare cose strane. Useremo tutti ingredienti semplicissimi che abbiamo alla portata di mano praticamente nelle nostre dispense, penso tutti. Dunque, un bel contenitore, ovviamente più richieste useremo e più sarà necessario avere un contenitore ampio. Potremmo anche lavorare su una semplice richiesta e dunque basterà un bicchiere. Poi ci servirà aceto di mele. Non faccio vedere l'etichetta per non fare pubblicità, comunque qualsiasi aceto di mele va benissimo. L'aceto di mele ha delle proprietà molto importanti, molto interessanti, anche come disinfettante, come ricostituente, come tonico. Dunque diciamo che là dove siamo deboli ci aiuta a rinforzarci, e questo è uno dei motivi per cui lo usiamo proprio in questa sede. Il miele, qualsiasi miele, non importa se è di origine italiana, non importa se viene dal Kazakistan o dalla Romania, non importa assolutamente, purché sia miele morbido, non duro, ecco, non quel miele che è difficile da lavorare, ma un miele che si può prendere col cucchiaino. E ecco un'altra cosa di cui avremo bisogno: il cucchiaino, e poi, importantissimo, rotolo di carta da cucina, semplicissima, anche qui non importa quale, e una matita lapis, una matita per poter scrivere sul rotolo. La matita mi piace perché quando avete bisogno scrive sempre, a meno che ovviamente non abbia la punta da temperare. Bene, questo è ciò che occorre. Vi dicevo comunque che noi ci concentreremo non su ciò che manca, pur scrivendo ciò che vogliamo attirare, ma ci concentriamo in modo positivo, non immettendo quell'energia di perdita e di mancanza. Perché questo? Perché a livello vibratorio assume tutta un'altra potenzialità. Quando ci concentriamo su ciò che manca è come se rafforzassimo la mancanza, ma se ci concentriamo invece su ciò che vogliamo riavvicinare, riavere indietro o possedere, in qualche modo, soprattutto se applichiamo comunque un'emozione di natura positiva, sicuramente agevoleremo tutto questo percorso. In effetti il maestro cassista disse: tu sei là dove sono i tuoi pensieri, dove regnano i tuoi pensieri. Dunque ricordatevi che è importante tenere a bada la qualità dei nostri pensieri o indirizzarli nella maniera giusta.
è uno dei primi esercizi su cui una persona che decide di incamminarsi in un percorso ermetico dovrà far fronte o affrontare, dunque la propria mente, i propri pensieri e la qualità di ciò che ci raccontiamo e ci diciamo. Però di questo ho parlato in moltissime altre condivisioni che troverete sul mio canale, dunque se vi interessa tutto l'argomento di lavoro sul piano mentale, bene, trovate sicuramente moltissimo materiale. Torniamo però a questo rituale. Vi ricordo che noi quotidianamente lavoriamo sulle energie, non ne siamo consapevoli, ma tutto ciò che maneggiamo veicola un senso occulto, una vibrazione, una frequenza nel sottile. Pertanto è importante non solo lavorare sulla nostra mente, ma anche imparare a conoscere con un po' di consapevolezza questo aspetto della realtà, così che quando ci muoviamo nel mondo o quando interagiamo con le cose e con le persone, teniamo a mente anche l'aspetto appunto dell'interazione che stiamo compiendo e i significati sottili di ciò che andiamo a fare. Ora abbiamo preso un pezzo di questa carta da cucina, chiaramente uno per un intento è troppo grande, possiamo dividerlo, dunque io procedo a farne 4 parti. Vi ricordo tra l'altro che se anche voi dovrete ridurre la dimensione del pezzo, insomma dello strappo di carta da cucina, dovrete lavorarlo solo con le mani, niente forbici, niente coltelli, proprio perché hanno un significato aggressivo anche nel piano occulto, dunque noi non abbiamo bisogno di lesionare, tra virgolette, le energie, non per niente gli atami, le spade rituali vengono usate durante le evocazioni di entità un po' particolari, dunque non è questo il caso, stiamo lavorando con cose semplici, stiamo lavorando per attirare, non certo per danneggiare o distruggere. Allora vedete, non verrà proprio, chiaramente rompendolo a mano, vi dovete aspettare tutte queste frangette che rimuoverete. Ah, bene. Volevo dividerlo in 2, sono stata troppo perentoria, comunque va bene, qua ne abbiamo fatti 2 e ne ricaviamo altri 2 anche da qua. Allora, benissimo, togliamo anche questo che non mi piace, ecco qua. Bene, ora ho 4 pezzetti e direi che per scopo didattico li useremo tutti e 4, così che vi spiego in un secondo tempo anche qualcosa associato al numero degli intenti. Allora, come ho detto, ci concentriamo su ciò che abbiamo perso. Può essere qualsiasi cosa o persona, perché ci capita purtroppo di avere delle problematiche o esperienze che allontanano persone, situazioni che rallentano. Dunque, scriveremo sul foglietto, per esempio, lavoro, magari ci sono persone che hanno perso il lavoro o hanno notato rallentamenti sul lavoro, se qualcuno ha perso dei clienti scriverà clienti, cioè faremo in modo di lavorare comunque non indicando mancanza di, ma scrivendo semplicemente ciò che desideriamo riavere indietro, dunque lavoro in questo caso. Poi se qualcuno ha perso del denaro, dei soldi, scriverà denaro, soldi, sono sempre forme di energia, dunque troveremo come definirla. Se qualcuno ha perso, non so, un mazzo di chiavi, sto facendo tutti esempi molto semplici per farvi capire comunque gli ambiti in cui possiamo lavorare, dunque metteremo mazzo di chiavi. Di chiavi, voilà. E non so, qualcuno ha perso la persona che ama, un'amica carissima, un vecchio collega di lavoro, scriveremo il nome e cognome e la data di nascita se la conosciamo
nome, cognome, data, nome, cognome, data. Bene, cosa ne facciamo adesso di questi biglietti? Ho spiegato nel semplice incantesimo senza ingredienti che per piegare la carta dobbiamo avere un determinato accorgimento, perché se piego da me verso fuori, ve lo mostro, se piego così il senso è che allontano, dunque noi non vogliamo allontanare, vogliamo avvicinare, dunque pieghiamo da fuori verso di noi, ruotiamo verso destra, pieghiamo ancora, una volta sempre dall'esterno verso di noi. Uguale mazzo di chiavi, bon, lo pieghiamo così, ruotiamo verso destra perché il motorario attira, serve a caricare o avvicinare o portare delle qualità. Stessa cosa denaro, piego ancora, lavoro, piego verso di me, ruoto e eccoci qua. Cosa ne facciamo adesso? Eccoci qua col nostro bel contenitore. A questo punto procediamo aggiungendo l'aceto. Allora, una bella quantità, un altro goccio, un altro goccio. Portiamo comunque l'energia del 3. Qualcuno avrà visto altrove sul mio canale che il 3 ha comunque il senso di ciò che è compiuto, non di ciò che dobbiamo manifestare o concretizzare, quella è la forza quadripolare del tetragrammaton. In questo caso lo diamo come già realizzato, già compiuto. Inseriamo i nostri biglietti, non dovremo fare assolutamente nulla, non dobbiamo mescolare, non dobbiamo fare nulla di che, mettiamo semplicemente i biglietti, non li dobbiamo neanche spingere, deve fare tutto da solo. Ecco qua. Quando saranno ben pieni di acqua tenderanno a scendere. E comunque passiamo all'ultimo passaggio, facciamo l'ultima parte, dove metteremo un cucchiaino di miele per ciascun intento, uno per ciascun intento. Qua siamo al primo. Se avrete messo 3 intenti metterete 3 cucchiaini, se ne avrete messi 5, 5 e così via. Dunque uno per ciascuno. Siamo a 3. E 4. Ecco qua. Allora, a questo punto cosa ne facciamo? Allora, a questo punto lasceremo il barattolino riposare per 8 giorni. Perché questo? Perché ogni intento 2 giorni. Se avessimo scritto 3 intenti sarebbero stati 6 giorni, se ne avessimo scritti 5, 10 giorni e così via. Dunque il numero di intenti per 2 vi porta il numero di giorni in cui questo lavoro deve permanere o essere esposto appunto a questi influssi. Non dovremo fare nulla, vedete? Non lo tocchiamo, non lo carichiamo,
faranno tutto gli ingredienti e ciò che abbiamo scritto nel nostro biglietto. Dunque ricordatevi dove appoggerete il barattolo, perché là lo dovrete lasciare per tutto questo tempo. Passati questi giorni, se non si è ancora mosso nulla, ripetiamo tutto da capo, oppure rinnoviamo o cambiamo gli intenti. Dunque non è un problema, dipenderà insomma da noi. È chiaro che, come vi dicevo prima, è un lavoro per chi si rimbocca le maniche, richiede pochissimi minuti. Ho passato molto tempo a spiegare, ma in realtà l'operazione è durata pochissimo, dunque non segue un'azione, non è necessario fare cose particolari. Avete visto, si prende il rotolo da cucina, l'aceto di mele, il miele, un vasetto d'acqua, dunque in un attimo potete procedere e in un attimo potrete rinnovare. Chiaro che ogni volta che noi ci applichiamo, che rigeneriamo le energie, noi contribuiamo al nostro benessere. Ripeto, sono tutti accorgimenti di chi si rimbocca le maniche e vuole prendere in mano dunque di nuovo le redini, o quantomeno interagire con l'energia in modo consapevole per portare cambiamenti positivi nella propria vita. Bene, se vi è piaciuto il video potete condividerlo. Io direi che ho detto tutto. Potete, se vi fa piacere, aggiungere una candela. Se vi piace lavorare con l'elemento fuoco, potete utilizzare una candela bianca, se non sapete bene, o perché avete un numero di richieste tali per cui il colore diventa difficile da intercettare, perché magari le richieste sono di varia natura e dunque si appellano a forze anche astrali diverse. Dunque il bianco, che raccoglie tutta la gamma cromatica, dunque tutto lo spettro delle frequenze luminose, sicuramente fa il caso vostro. Se invece lavorate solo su una determinata area, ricorrete al colore associato al dominatore planetario giusto. Ho comunque già parlato di questi aspetti in altri video, dunque andate a cercarli. Bene, io vi ho detto tutto, veramente. Vi ricordo comunque di iscrivervi se ancora non l'avete fatto, e se avete delle domande scrivete nei commenti. In privato io rispondo solo per consulti professionali a pagamento. Vi ringrazio e buon proseguimento.